Offendete l'amore. Cerchio Marina attraverso Attilio Masiero, 1998, a cura di Vubbi, Marina. Spesso voi, pur non sapendolo, offendete l'amore che portate all'altro, ributtando sull'altro ciò che pensate di lui in base a ciò che è stato e non a ciò che è. E ripensando a voi fate la stessa cosa. Fate sì che l'altro butti su voi il vostro passato, perché voi siete il vostro passato e vi ancorate al passato e vi dite, fratelli e sorelle cari, io sono quello, io sono quella, e non vi dite mai io sono. E non date mai all'altro la possibilità di scoprirvi in ciò che siete ora. E invece lo riconducete sempre a ciò che siete stati, a ciò che avete fatto, a ciò che avete amato, a ciò che avete scoperto insieme, a ciò che avete nascosto l'uno all'altro. Questo è l'amore spesso mortifero fra gli uomini, il darsi e il riconsegnarsi stando immobili nel passato, e dirsi ti amo ma pensando a tutto ciò che è stato, e dirsi ti amo ma pensando a ciò che l'altro è stato, e pensando a ciò che tu sei stato, e non invece, credendo fino in fondo che tu è lui, che tu è lei, in quel momento in cui pronunciate la parola ti amo, vi riavventurate sul terreno dell'incognito, di ciò che sta nascendo, di ciò che è in embrione, di ciò che via via è destinato a crescere, e non di ciò che porta con sé i frutti spesso già bacati dal troppo peso che il vostro passato esercita su voi.